guarda come fa il vito il vito è una cosa a sé no è uguale, è il modo hai visto? morbido, c'è lì quel ciasso di merda in mezzo bravo vito dai dai dai, tira sulla tua dai, tira sulla tua e basta dai, ce ne va sto incontrando finché al zero a parte l'uscita bravo vito, hai fatto bene anche te si si, t'ho visto t'ho visto, io l'ho messo giù qua perché non mi fido bravo vito intanto arriva mia sui chi hai imparato piano piano imparato c'è un cazzo da fare io